Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio. Oggi all'alba facciamo la conta delle galine che escono dal polaio.